Fabio Chiesi, il sindaco di Conegliano, sta partecipando in forma di amministratore per raccogliere le chiavi dei negozianti che vogliono essere consegnate all'amministrazione. Beh, certamente penso che sia giusto ascoltare tutte le categorie, soprattutto quelle che oggi sono più in difficoltà, aspettando di vedere veramente partire questa fase 2, perché abbiamo bisogno che i negozi riaprano, abbiamo bisogno che le persone possano tornare a lavorare, anche perché questo paese insomma deve riprendersi, e per riprendersi esiste solo una parola: il lavoro. Questo simpatico incontro fra gestori, negozianti, partita IVA e professionisti serve proprio per così pacificamente dimostrare che siamo in un momento veramente difficile e che stiamo pagando uno scotto che a volte è anche superiore a quello che dovrebbe esserci imposto. Speriamo noi dei locali pubblici, perché avremo la parte peggiore di questa cosa, di poter riprendere il più presto possibile, almeno con un servizio di tavoli esterni, pur seguendo tutte le varie indicazioni date dal governo. Non c'è tanta luce. Il nostro settore è stato il primo a doversi fermare, come i teatri, come i cinema, come le fiere che abbiamo dovuto sospendere. Il problema è che a tutt'oggi non c'è nessuno, e parlo a tutti i livelli, che ci possa dare delle indicazioni per capire quando e se, a che condizioni poter ripartire, che normative dovremmo attuare. Già prima, per organizzare un evento, le problematiche erano molte. Adesso io non oso pensare a cosa ci imporranno per poter fare degli eventi dove ci saranno agglomerati di persone. Un'altra partita IVA, eccola, si può individuare una parrucchiera. Speriamo che i parrucchieri aprano, perché vedi, anch'io sono un po' in condizioni. Ne abbiamo tutti bisogno, anche a livello psicologico, la bellezza, l'insieme di tutte le cose. Abbiamo mantenuto le distanze, tolto poltrone, lavelli, tutto pur di lavorare. Ridateci per piacere un po' di libertà, un po' di lavoro. Siamo disperate dopo 3 mesi che non lavoriamo. Enel, Telecom, tutto da pagare, i dipendenti, tutti da pagare sono. La partita IVA Conegliano, e sono solidale in questo momento con tutti i commercianti, i negozianti del centro di Conegliano, come è giusto che sia. Il fatto che ci siano queste persone dimostra che il problema è molto serio e sarà sempre più serio se non vengono adottate delle misure molto più ampie di apertura nei confronti di tutte queste persone che hanno una famiglia da mantenere a casa. Sono contentissima di vedere che comunque la gente abbia condiviso questa protesta silenziosa nel rispetto delle normative di legge e quant'altro. Spero che tutti i negozi abbiano davanti i loro proprietari, perché di fatto quando viene limitata comunque anche una libertà non è comunque una cosa bella, anche perché è un diritto costituzionale, anche quello di poter protestare avendo rispetto di tutto e di tutti. Noi vogliamo, come tanti altri hanno fatto, consegnare le chiavi, la chiave che simboleggerà comunque tutte le attività al nostro sindaco, se ne avremo la possibilità, perché i nostri destini sono in mano a qualcun altro. E io ho fatto un cartello dove c'è scritto che io posso fallire per magari mia mancanza o perché non sono adeguata e quant'altro, ma far fallire un negozio per una inadeguatezza e mancanza del sistema, questo no, mi dispiace veramente. Questo è quello che ci obbligano a fare se non ci danno la possibilità di lavoro, e il lavoro è ripreso dall'articolo 1 della Costituzione, perché l'Italia non è fondata sulle libertà, l'Italia è fondata sul lavoro, che è ben diverso, e quindi adesso ci devono dare la libertà attraverso il lavoro. Bisogna che cambi, se no qua siamo tutti morti, qua andiamo tutti a terra. Ho bisogno di cominciare a lavorare, perché guarda, se noi potremmo tutti, a parte le chiavi al sindaco, ma le banche tutto ci chiudono. Non capisco perché ci deve esistere un cittadino di serie A e un cittadino di serie B.
Come il cittadino di Serie A paga le tasse, noi partita IVA paghiamo le tasse. Abbiamo il diritto al lavoro, il diritto di portare a casa lo stipendio. Sono qua per solidarietà e perché tutto quello che doveva essere messo in atto per una ripresa non è ancora stato fatto e non ha nessuno idea di coordinare un lavoro organico in tutti i tipi di attività. Ovviamente noi siamo una piccola comunità, è un segnale che diamo perché a livello più alto ci sia una mossa. Sono qui a sostegno delle partite IVA e dei commercianti che stanno attraversando un periodo molto difficile e che hanno bisogno della loro ripresa immediata perché sono davvero in difficoltà. Speriamo che abbia una risposta a livello nazionale. C'è sicuramente tanta gente ordinata, composta, credo che sia frutto anche di una sensibilità sia dei commercianti e anche dei clienti, perché è vero che siamo una parte del tessuto economico dell'Italia, però siamo una parte significativa, importante, che oggi sta facendo dei sacrifici, sta mettendo mano ove può al portafoglio per poter superare questo momento, e quello che speriamo è di avere delle indicazioni certe, chiare e delle risposte per un futuro. Ecco il sindaco di Conegliano, Fabio Chies, sta arrivando verso la presidente di Conegliano in Cima per la consegna virtuale delle chiavi delle attività commerciali di Conegliano. Allora, questa è una chiave importante, Fabio, perché è la chiave di tutti noi, quindi ti consegno tutti i nostri negozi. Grazie Patrizia, grazie Prego. A tutti quelli che sono qui presenti perché hanno scelto di fare questa manifestazione nel modo consono alla città di Conegliano, con molto garbo, con molta eleganza, ma al tempo stesso in maniera ferma e decisa. Noi raccogliamo quelle che sono le istanze dei commercianti, di tutte le partite IVA, di tutti coloro che sono abituati a lavorare e che oggi si trovano nell'impossibilità di farlo. Non stanno chiedendo, giustamente non avete chiesto una riapertura totale, avete chiesto solamente che si prenda in esame quella che è la situazione attuale, quelli che sono i dati sanitari e capire come poter riaprire in sicurezza. Esatto. Siete i primi a voler bene a chi lavora con voi, ai vostri dipendenti, ai vostri amici, a un mondo, a un tessuto che è quello che sostiene l'Italia. Quello che chiediamo anche noi come sindaci, che chiederemo appunto questo, di capire come si può riaprire in totale sicurezza, perché se vogliamo mantenere un paese bisogna anche che le tasse vengano pagate, perché vengano pagate bisogna lavorare. Quello che si chiede qua è esclusivamente di poter lavorare e riaprire in sicurezza. So che avete anche espresso giustamente cordoglio, come tutti noi, per tutte le vittime che ci sono state, che sono sempre davanti a noi, per cui primo va il nostro cordoglio a tutte le famiglie, ed è proprio per questo, anche in nome di questo, che chiedete di poter riaprire con calma. Noi quello che faremo come istituzioni è quello di portare le vostre istanze ai livelli più alti, come abbiamo sempre fatto, con grande senso di responsabilità, capendo qual è il nostro ruolo e capendo qual è il vostro. Per cui solo grazie Patrizia, a te. Niente, infatti questo è proprio il simbolo di tutti noi e lo diamo proprio nelle tue mani, perché tu ci sei sempre stato vicino da quando sei sindaco di questa città e sei sempre nel sociale, ovunque, sei sempre molto sensibile. Siamo qui al Bar Lidia, vedete l'interno del Bar Lidia, c'è la speranza di poter riaprire dal 12 di marzo, è chiuso. Quali prospettive avete ragazzi per il futuro? Sì, siamo molto preoccupati comunque, perché la situazione purtroppo è così. Adesso ci stiamo mobilitando appunto con questa cosa della sport, se si riusciva, però anche quello non è una questione semplice. E anche le persone che sono a casa, i soldi non è che sono sempre a portata di mano, ecco, quindi magari cercano di cucinare a casa e evitano di comprare fuori, insomma. Comunque a livello di bar e locali perdi tutto, perché perdi dalle feste di compleanno agli aperitivi, che già se sono in 5 non si può,
e quindi è, sì, come diceva lei prima, un bel bagno di sangue. Sì. Anch'io come professionista è 2 mesi e mezzo che vivo un'attività che non è più l'attività di una volta. Abbiamo i tribunali giustamente contingentati per ragioni di sanità e di sicurezza nella sanità e stanno cambiando anche le modalità di sviluppare la nostra professione. Il problema qual è? Io l'ho già espresso in altre occasioni che una cosa è l'emergenza sanitaria, una cosa invece è avere in mente che il motore di questo paese sono gli imprenditori, sono le partite IVA, sono i commercianti, gli esercenti e il turismo. A me quello che fa specie è che oggi non siamo in grado, a 2 mesi e mezzo dall'inizio di questa pandemia, di dire che i nostri commercianti, i nostri esercenti e tutti i professionisti e le partite IVA sono in grado di lavorare nel rispetto di quelli che sono i sistemi di sicurezza, perché non ci sia un contagio come c'è stato in passato. Dal 9 marzo bloccato a casa, i miei clienti chiusi, le mie aziende chiuse, potranno aprire dal 4, però consegnano a chi? Solo chi esporta tanto può consegnare. In Italia è tutto bloccato, è un controsenso secondo me aver bloccato la filiera, le filiere non vanno bloccate. E poi volevo portare la testimonianza che mi ha generato rabbia e commosso allo stesso tempo ieri di un mio cliente a cui ho fatto una telefonata, chiesto come stavano, titolare, marito e moglie nell'attività, quindi il reddito deriva per la famiglia solo da quell'attività. A marzo non si sono pagati i compensi, ad aprile non si sono pagati i compensi, questo per far fronte a pagare il mutuo di un negozio, l'affitto di un altro negozio. Tutti i fornitori hanno ringraziato, perché non sono abituati a fare insoluti, chi gli ha fatto dilazione di pagamento, pagare tutte le utenze e vergognoso anticipare la cassa integrazione per i loro 4 dipendenti. Spero che dia una scossa un po' tutto quanto per poter ripartire di nuovo, perché già è difficile per me che sono nuova nel settore. Speriamo di ripartire in fretta e ritornare alla normalità, insomma. Azienda Mareno di Piave di Costruzione Stampi, e sono qua in solidarietà a tutti quelli che hanno un negozio qua che non possono andare avanti in queste condizioni qua. Non ho altro da dire, siamo veramente ridotti male. La cartoleria è in corso, ci siamo dati una mossa per far aprire un po' tutto quanto, perché qua si muore tutti quanti, se no non ci sono alternative, o si affronta la situazione o se no il virus si fa morire più in economia, non di malattia. Finalmente abbiamo visto un segno positivo da tutti i commercianti di Conegliano che ormai sono stanchi. Una protesta tranquilla, serena, e vedo che è ben compattata con tanti negozianti, veramente. Dico solo quello che dicono tutti, abbiamo un estremo bisogno di riaprire, non ce la facciamo veramente più. Il governo deve darsi una mossa, veramente. Non è possibile andare avanti così, è la nostra dignità. Per la nostra dignità di lavoratori. Abbiamo proprio la necessità di vivere, la necessità di continuare e non portare avanti questa povertà che sta uccidendo il paese. Il governo deve fare subito 3 cose: pagare la cassa integrazione immediatamente e dare i soldi come i veri paesi a fondo perduto. Non può mettere la gente con le spalle al muro di dover indebitarsi per poter andare avanti. Conviene chiudere, non serve indebitarsi. O lo Stato dà i soldi a fondo perduto o si chiude, non c'è alternativa. La cassa integrazione è fondamentale perché la tensione sociale stanno per esplodere. Il mese di marzo non è stato incassato ancora nessuna cassa integrazione del mese di marzo. La situazione è molto pesante. Ci sono milioni e milioni di italiani che stanno aspettando la cassa integrazione e abbiamo milioni di partite IVA terribilmente in crisi. Dunque lo Stato deve intervenire con la massima velocità, intendo dire questione di giorni, non di settimane, perché tutta questa gente che vediamo fra 6 mesi sono tutti con la partita IVA chiusa e lavoreranno a nero per mangiare.
Patrizia Roberto, presidente di Conegliano in Cima, questa manifestazione ha dato delle soddisfazioni a voi? Ciao Bruno, allora a parte che non ho più fiato, sono felice e purtroppo ho fatto anche una lacrima, mi sono commossa perché è stata una responsabilità tanto grande e però la vicinanza di tutto veramente il mondo del lavoro mi ha fatto capire che siamo sulla strada giusta. Dobbiamo chiedere il futuro, deve ritornarci indietro il futuro, dobbiamo costruire, dobbiamo ripartire. E quindi questo è un segnale, un forte segnale, lo abbiamo fatto nel rispetto delle leggi, lo abbiamo fatto a distanza, lo abbiamo fatto mascherine e guanti, quindi più di così scusate, non so, è andata bene, sono contenta di tutti i commercianti, esercenti, partite IVA che sono venuti, artigiani che sono venuti, perché veramente è andato tanto e si sono comportati benissimo. Diciamo che abbiamo avuto anche un grande aiuto dalle forze dell'ordine che ci hanno consigliato e seguito nella manifestazione con grande responsabilità. Infatti io volevo fare veramente un grazie a tutti loro, perché sono stati di una correttezza e di una bravura, ma mi sono sentita anche protetta in qualche maniera, perché vedere Polizia Locale, la Polizia di Stato, Carabinieri, cioè veramente grazie a loro, grazie. E se mi permetti volevo dare un grande bacio a chi ha perso la vita per questo coronavirus, perché purtroppo è il prezzo che abbiamo pagato. E quindi proprio per questo siamo ancora più consapevoli che la riapertura deve essere corretta e di non mettere proprio a rischio la salute degli altri.